Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno. Progetto culturale La Nostra Isola. Sveglio molto presto. Benvenuti nella Biblioteca Comunale Antoniana di Ischia Porto. Mi impegno tutto il giorno. Vivi Centro TV. E son Lucia Anicelli. Per me oggi vivere. Bruno Mancini. Sia solo una battaglia. Roberta Panizzi. Combattere. Antonio Mencarini. Mi ritrovo. Passeggiare. Luciano Somma. Da solo nelle strade. Katia Massaro. Nunzia Zambardi. Nel tentativo. Sasha Savastano. La pace. Enzo Boffelli. E la felicità come una volta. Vi presentano l'antologia poetica Ischia, Mare e Poesia. Ma una volta e vi auguro una piacevole serata. Che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza. Tanto dovuto a ragioni tecniche, dato che questo nostro incontro ha diciamo contestualmente una diretta su una TV web, quindi era necessario che tutto diciamo, andasse, si coordinasse al meglio. Vedo questa sera dei volti nuovi, così come dei volti nuovi, e per i nuovi rivolgo il mio augurio di buon anno, l'augurio della biblioteca innanzitutto che rappresento. E per chi già c'era ascolterà forse qualcosa che negli altri incontri ho cercato di trasmettere, che ulteriormente trasmetterò questa sera. Diciamo che la biblioteca in qualche modo per queste festività diciamo, si è affidata alla, diciamo, alla sicura mano di un gruppo assolutamente affiatato che vede diciamo, il suo pioniere in Bruno Mancini, nonché diciamo, la sua anima in Sasha Savastano, così come la sua voce, nonché anche l'anima in Antonio Mercadini. Mi sono affidata a loro perché ho vissuto l'esperienza del progetto culturale La Nostra Isola quest'estate in occasione del meeting di poesia di Amare Castello e ha rappresentato per me, a prescindere dal mio ruolo in biblioteca, un'esperienza emozionale. Questa emozione mi sembrava giusto che insomma, raggiungesse tutti i miei utenti e non. Perché diciamo, da un'indagine diciamo, sul territorio e su quelle che sono le stanze di quest'ultimo mi sono resa conto che non pochi sono i poeti, non pochi sono gli artisti, non pochi sono coloro che hanno una chiara e manifesta passione anche per il teatro. E mi sembrava giusto pertanto che appunto, la biblioteca ne parlasse attraverso queste serate. E, diciamo che se vi guardate attorno vedete una tela che è una naturale, quasi in realtà ideale, congiunzione con la mostra in corso alla Torre di Michelangelo di Nunzia Zambardi ed è l'occasione per, appunto, per poter eventualmente godere dei versi, delle poesie mirabilmente lette da Antonio Mencarini attraverso un viaggio in quella che è la sua tela, oppure attraverso il viaggio diciamo, nelle foto, in esposizione di Katia Massaro. Ancora mi piace sottolineare poi il momento teatrale, che è un'ulteriore occasione emozionale
e soprattutto un ulteriore grido, un grido appunto che viene da un gruppo diciamo assolutamente solido, mi è sembrato di capire in queste sere, che reclama fortemente la presenza di un teatro nel quale potersi esprimere. E l'Antoniana in questo senso cerca di dare l'opportunità a questo gruppo e soprattutto di poter far sentire la propria voce. In realtà è la voce di una comunità, perché la biblioteca, come ho detto più volte, e come sono contenta di poter proseguire diciamo, ripetendo il concetto, è una cassa di risonanza di tutte quelle che sono le stanze di un territorio. In questo senso, attraverso la poesia, attraverso l'arte, attraverso momento appunto di recitazione, questa sera vuole diciamo raggiungermi sull'onda delle vibrazioni proprio emozionali. E alla luce di questa emozione voglio condividere con voi un momento interessante che è stato quello proprio di ieri. Io ho avuto occasione di assistere al lancio della commedia dei ragazzi che sono alle vostre spalle, e devo dire che la mia emozione è cresciuta moltissimo, perché mi sono resa conto che il nostro territorio esprime delle eccellenze e soprattutto esprime diciamo una pulizia dei nostri giovani, cioè non abbiamo soltanto diciamo ragazzi detti ad eccessi, ma ragazzi detti ad eccessi di altro genere, che sono assolutamente interessanti e stimolanti, e soprattutto rappresentano l'occasione per poter dialogare attraverso l'esempio, perché ognuno di noi deve essere l'esempio al prossimo. E in questo senso io ringrazio la partecipazione appunto di questi giovani ragazzi e mi auguro che appunto possano un giorno potersi esprimere anche in un reale teatro. In ogni caso questa sera il teatro è l'Antoniana, ma l'Antoniana in qualche modo vuole raggiungervi. Io lo ammetto in maniera forse anche un pochino furba, attraverso questa serie di emozioni voglio raggiungervi, vi voglio dare la consapevolezza che questa è anche casa vostra e che in questo senso dovete sentirvi padroni del patrimonio che è presente in questa struttura, nonché della struttura in sé. In ogni caso non voglio anticiparvi anche un'altra cosa personale. Quest'estate ho avuto occasione di potervi vedere il video che questa sera ci proporrà Antonio Mancarini e vi dico, è veramente una bella emozione, quindi sull'onda delle emozioni vi auguro buona serata. Grazie direttrice Anicelli, ringrazio anche voi che siete apposti in questo terzo incontro di presentazione della antologia Ischia Mare Poesia, ringrazio anche la stampa, potete visto il Golfo per la passione con cui continuano a seguirci, e Pivicentro TV per lo spazio che ci dà online. Io ricordo che i nostri incontri sono trasmessi in diretta su tutto il web, grazie ai elementi messi a disposizione da Pivicentro. Vi ricordo brevemente lo schema della serata, che procederà come segue: ci saranno due parti, la prima sarà dedicata interamente alla presentazione di due autori, Umberto Mazzelli e Barbara Lofermo. Avremo poi modo di apprezzare un filmato curato da Antonio Mancarini, e nella seconda parte leggeremo delle poesie di autori già facenti parte del nostro progetto, La nostra isola, tratte però dalle precedenti antologie, avendo modo di apprezzare le opere dei due pionieri principali, cioè Bruno Mancini e Roberta Panizza, e al termine della lettura delle liriche, la compagnia teatrale Attori per Caso ci farà divertire con una loro bis che ha avuto già ieri un grande successo, quindi sarà loro più della serata. Oggi vi parlerò e vorrei presentarvi più diffusamente la struttura dell'antologia che andiamo a presentare e anche le logiche secondo cui l'abbiamo amorevolmente costruita pezzo dopo pezzo. Proseguendo nel solco tracciato con la prima opera antologica della serie La mia isola, è un passo avanti importante per noi perché è stato risolto con la pubblicità, in termini di poesie, qualcosa di abbastanza unico di cui andiamo fieri. In questo quarto lavoro dal titolo Ischia Mare Poesia sarà invece dato ascolto ai moderni mecenati,
individuati in quelle aziende che hanno accettato di essere nostri sponsor, soprattutto a livello pubblicitario. Da più parti ci è stato chiesto di aggiungere qualche pagina informativa se possano avere non solo come preziosa fonte di conoscenza generale degli usi di questo minerale, ma si prestiti anche ad essere consultata quale compendio e riassunto essenzializzato di un'agenda breviario ad uso dei tanti turisti che verranno in possesso del libro stesso. Numeri telefonici, di servizi pubblici, indirizzi, dettagli di siti di particolare rilevanza ambientale, monumenti e chiese presenti sul territorio, localizzazioni e brevi cenni sulle fonti minerali dell'isola, notizie relative ai vari personaggi del mondo culturale che nei secoli hanno scelto Ischia come loro soggiorno più o meno stabile, indicazioni relative agli impianti sportivi di ricreazione, eccetera, eccetera. Sono solo alcuni dei temi salienti che abbiamo inteso inserire nella riva di immagini artistiche che vi proponiamo nell'antologia. La nostra convinzione è che da tale connubio la poesia possa ricevere uno slancio promozionale tale da consentirle di avvicinarsi a quel traguardo che stiamo prefissi, cioè la rivalutazione del palco di primo piano che competerebbe nell'attuale società italiana. Ed ecco che mediante questa miscela di poesia, informazioni, pubblicità, abbiamo potuto raggiungere un incredibile numero di copie stampate e distribuite, lasciando sbalorditi tutti coloro che sanno come almeno negli ultimi 30 anni i volumi di poesia veramente abbiano raggiunto la tiratura di 400 copie. Ed ecco che l'editore attento alle innovazioni, come avrebbe detto Valentino, patron del Premio Ischia Internazionale di Giornalismo, e non credo di doverlo presentare ulteriormente, ha dato seguito a quanto promesso durante la presentazione della precedente antologia nel luglio 2010 e ha inserito questo nostro lavoro tra i titoli del suo prestigioso catalogo editoriale. E questo è un grande successo di cui siamo assolutamente orgogliosi. Ed ecco che quindi la direttrice Anicelli ha dato anch'essa seguito alle promesse di un anno fa, mettendo a disposizione la propria cultura e il proprio impegno per la realizzazione di questo ciclo di incontri di cui siamo tutti protagonisti. Ed ecco anche questa. Concludo che anche ad esempio i Lions di Ischia, la persona del presidente Gerardo Sorrentino, hanno consentito a patrocinare un'iniziativa, che è una cosa che abitualmente non fanno, che trovano estremamente valida ed innovativa. Come ribadito ieri, cari a fuoco ce ne sarebbe ancora tanto, ma il tempo è tiranno, non voglio annoiarvi, e la regina della serata è la poesia, alla quale lascio la parola. Presentiamo stasera Berto Maselli, facciamo un bel applauso, vi presento. Ha strillato per la prima volta di fronte al mare di Mergellina nel 1961. Ha messo mano alla scrittura a partire dal 1980, vive a Ischia nell'88, dopo un peregrinare comune alla sua generazione. I suoi riferimenti nella poesia sono il mistico, e qua mi perdonerà se la pronuncia non sarà ottimale, Celal ad-Din Rumi, Calderon della Bassa, Rainer Maria Rilke e Herman Hesse. Sogna di tradurre dall'inglese l'ultima opera di Sri Aurobindo, circa 24.000 versi, basilare perché si interessi di yoga, ma anche di concentrazione e di meditazione, così come di spiritualità e misticismo. Poesia mistica che riverbera temi del Mahabharata, testo sacro di circa 110.000 strofe sulla mitologia linguistica, dell'Upanishad, della Bhagavad Gita, dei Veda e dell'Oro Mantra. Nella lettura di questi importanti testi, nella meditazione sui loro profondi messaggi, il poeta Maselli trova certamente una sintonia di pensiero che sa esprimere nei suoi versi. La poesia di Maselli infatti trasporta il lettore nel mondo mai banale delle più pressanti questioni esistenziali che da sempre interessano l'animo umano. Signore e signori, Antonio Mercalini legge Umberto Maselli. Ma una volta c'eri tu che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Umberto Maselli, Delfino. Creatura dal nome nobile, che spirasti sul confine, quei confini di questa tormentata mente
che sempre e solo sul bordo di tali limiti ha vissuto, perché dal blu dei tuoi mondi di sublime ed infinita beatitudine proprio il mio angusto limite volesti sfiorare, per deporre la tua passionale carezza di vuoto infinito, per far sì da creare tale totale ingrafia e a me nasconderla come tesoro segreto nell'ignoto profondo del mio misterioso sì. Sai che non sempre la coscienza del dolore vuole che questo sia separato, ma come può il limite, il bordo astetto mantenuto dell'illusione di una coscienza, chiedere a te di sapere del fine? Nell'insignificante mio egoico mondo solo ho visione di te quando ti incontro come punto nel nulla. Umberto Maselli, il piccolo finale, il finale della via, il finale della strada. Quale finale? Quale via? Quale strada? Su mamma terra linee tracciate con l'inganno al finale di un arcato vagare. Scie di spuma sulle distese d'acqua, così forti e bianche, sicure, vitali, si annientano serene nel proprio elemento. Lamine rosse, gialle, calore, forza, trasformazione di potenza, energia pura che si dissolve. Puro movimento, stasi avvolgente, senso della pura essenza, vitale, evadere, lasciare, uscire. Respiro. La via non ha termine, la strada non inizia oltrepassato il finale. Umberto Maselli, libro chiuso, chiaro, fresco, purezza che fugge via, dubbio, sospetto, diffidenza, tracce che rimangono incise in un sofferente libro chiuso che giace dimenticato sul mobile delle cose antiche, pronto a farsi trovare perché sempre ha affermato la sua presenza. Oscuro, misterioso di antiche tenebre, insensibile alla luce, carta che si dissolverà, presenza effimera, pronta a svanire per far posto alla luce. Umberto Maselli, Wapi. Nel tuo angolo, Wapi, uomo del silenzio, solitario nella moltitudine, abitante sereno della contraddizione. Tutto si fermò da sempre, immerso in un flusso dove lo stesso movimento, la mutazione, è inutilità. Che cosa cambia nell'essere? Per quale senso dovrebbe cambiare? C'è un significato nella sede del divenire. Senso, falso esercizio di un immaginario. L'immagine, demone istintivo e spontaneo, non ha bisogno di stimoli nella sua totale indifferente immobilità. Non ha la necessità del controllo, prova di per sé il niente e il nessuno, abita l'esistente e l'inesistente. Non rinuncia a nulla, perché non si può rinunciare a ciò che non è. Ma non sei solo Wapi, creatura del sublime. È il punto che ti dà, che desta la gratitudine del tuo silenzio. È il punto non è nulla compiuta l'esperienza. Non è possibile annullare il nulla. Il nullo è vuoto da sé. Ritorna, si incontra. Con l'applauso del testo, una sede che si è raggiunto sicuramente nessuno degli altri. Sicuramente uno degli artisti di punta della nostra antologia, e siamo molto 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 orgogliosi di poter fare spazio a questa cosa del genere. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno,
che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri. Grazie, buonasera a tutti, mi scuso per la mascherina, che insomma si impone per condizioni personali di salute. Che dire, insomma, non sono io l'autore delle mie poesie, in sostanza. Il discorso è l'utilizzo della parola, la questione sulla parola in sé. In effetti la parola è solo una convenzione, non ha una sua sostanza, è l'espressione di quello che ci distingue dagli animali, cioè il linguaggio, che è quello che pone l'uomo al di sopra della catena alimentare, pur essendo la creatura più debole, più indifesa rispetto alla natura, al mondo. Però anche se è un utilizzo convenzionale quello della parola, cioè la parola in sé non vuol dire niente, è solo un mezzo per comunicare. E comunque il nostro mezzo è quello che ci fa essere persone, quello che trasmette sia la sensazione, ovvero la passione, quello che viene dai cinque sensi, e sia quello soprattutto che trasmette il mondo interiore, che può essere la percezione, che può essere la sensibilità verso il trascendente o verso il nulla, come molti lo possono definire. Per cui, insomma, la poesia è la massima espressione dell'utilizzo della parola, laddove anche poi la prosa, ovviamente, per il suo, la poesia invece sublima questa arte umana dell'esprimersi. E ovviamente è supportata da tutti gli altri tipi di arte, dalle arti figurative, dal teatro, tutti gli altri tipi di espressione. Però, ecco, è una forma comunque illusoria, ma è la nostra illusione, ed è per questo che molti come me, ma come secondo me tutti noi, hanno questa facoltà di esprimere e di sublimare quello che è semplicemente un mezzo. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri. Parti, parliamo ora di Barbara Lo Fermo, e si scusa per non essere potuta venire qui a Ischia insieme a noi per ragioni lavorative. Nasce a Palermo, ha conseguito il diploma magistrale per un anno e ha insegnato presso una scuola materna. I suoi molteplici interessi l'hanno spinta in passato anche a occuparsi di calcio, mediante la realizzazione di album fotografici dei più importanti rappresentanti del calcio italiano. Comincia a dedicarsi alla poesia a partire dal 2006 e, come spesso accade per chi si dedica alla poesia, l'impulso a comporre versi le viene da forti emozioni causate da avvenimenti poco felici che l'hanno coinvolta. Da quel momento la sua passione per la lirica, per il poetare, aumenta sempre più, e questo nuovo interesse le consente di entrare in contatto con un ambiente culturale che di giorno in giorno la stimola e le voglia proseguire sulla strada della poesia. Come avviene per buona parte degli autori che presentiamo nelle antologie che progetta la nostra isola, anche Barbara ha trovato nella rete di internet lo spazio più consono per esprimere la propria creatività. Lascio la parola a voi. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri. Barbara Lo Fermo, l'egoismo. Egoismo simbolo dell'infedeltà, di tante debolezze in cui cado ogni dì abitualmente. Il mio egoismo mi trascina verso il basso, sfugge alla fatica, alla rinuncia. Strani paradisi, te ne stai tutto solo con lo sguardo perso nel vuoto, muovendoti come
come una larva, priva di bellezza e di forma. Ti lasci andare disprezzando la tua vita, senza sogni e indifferente a tutto ciò che ti circonda. Alza lo sguardo e guarda verso il cielo, laddove c'è una stella che brilla. È la speranza che fa riscoprire l'amore dalla forza di lottare, liberandoti da paradisi artificiali che liberano il tuo cuore e la tua anima. Barbara, lo fermo coscienza. Tu sei come una candida vela che scivola tra la brezza del mare, lasciando una bianca schiuma che accompagna i miei pensieri, donando al mio cuore tanta serenità e tanta pace. Il mare è come una soffice tavola, come uno specchio, che a guardarlo i pensieri si disperdono nel grande infinito. All'orizzonte si fa tutt'uno con il cielo. Per qualche istante ti libera da preoccupazioni e da affanni, regalandoti per qualche istante attimi di pace. Quasi ti senti leggera, come un gabbiano. E le persone, nel guardare il tuo infinito, sembrano entrare in contatto con te, sembrano quasi riuscire a capire il tuo linguaggio. Ridai agli uomini l'energia per ricominciare. Il rumore delle onde diventa una melodia, nelle quali l'uomo si abbandona come in una culla e si lascia dolcemente dondolare. Ora, io abitualmente ho questo mio quarto d'ora. Allora, non so, chi non lo sa, lo sa adesso. Io sono assolutamente napoletano. Sono permeato di napoletanità e mi sono consentito per tutta la vita di leggere i nostri grandi autori. Vi presento infatti adesso una mia elaborazione di una delle poesie che ritengo più belle e toccanti della nostra letteratura, della nostra lingua, ed è una poesia di Ernesto Murrolo, il padre di Roberto. La poesia si chiama O Mercuri, Ramaronno o Carmana, ed è una poesia bellissima che io ritengo possa essere messa tra le prime 10 della nostra letteratura. Prego. Chiova, cupa e a campana a chiesa o carmana, sto mercoli dei morti. Fanchiglia e secatore tutta a chiesa, gente inzappata fino a sotto in porta. E so femmine rindolavanare, negoziante vascia a conciaria, signora aristocratica, paziente, Ferrare e Santericcia, Marnara, femmine malamente, rollare le baracche e a ferrovia. E per mia sasta folle e faccia gialla, scimunite per i guai, miserie, schianti, da tanfa e pazzacaglia e desolore. Guardano tutto quanto in coppa all'altar maggiore, addò uno massargente, mentre s'aspetta a benedizione, con l'organo che suona, luce, fra cera, incienza o sacramenta. E tra se chiesce all'indà sacrestia, con maffile e formicole ad agente. E chi si ferma innanzi alla scrivania per far di qualche messa lo parente, e chi caccia o risorde con libretta va a firmare la semana nell'abitina. Vega, hanno richiamato lo distretta, calenta all'occhio e mirajanga in faccia, ca mogliere vicina, con un figlio man mano è nato in braccia. Chi guarda, appeso o muro una giacchetta esortata, con obietta spurtusata alla palla e scoppetta, e appeso c'è sta scritto caro tenuto Alfonso, invocando la Vergine fu salvo. Qualche femmina chiagna, nata, è nata,
si è già formata una processione innanzi alla cappella a dove sta consacrata a Maronna in persona. Arda la cappella con calore e cera, perché sti mura attorno con mugliate ritratte di soldata, guardie finanze, muzze, bersagliere, e ognuno di loro tena la sora o a mamma che la lascia o guarda fissa e chiagna e o chiama e da no chiamaron e nada is. Quanta preghiera che scongiura e quanta avuta promessa lacrima. Che buo, sta dicendo una femmina gravante in faccia a Maron. A vita mia, tado, ma non mi fa morire pure a chi state con macchilla di due. Tu tieni a strignuto figlio tuo e miei me le lo ha da sottociato. Ogni casa è nuaia, dice una vecchia, e che l'ata più forte. Che voglio, per buttarci robì vicino a ricchi, ma anche ricchino bì, ma sta lo a ne scanna sotto letto. Che voglio, chiagnano tutte quante. La poverella che ha voce più abbrucata scavazza, arrampagata per grare addosso quadra arditamente, mo a minaccia a Maronna, a tu per tu. Guardami a me, con te che sto parlando! E spalla la cappella, a folle rinta chiesa viene, senta, si muove, sta spiando. Con te che l'angelo, quando fui pa morta e Gesù Cristo in croce, tu e gli aiuto una vita sana. È della croma mia, e non te ne importa, non te ne importa, non te ne importa! E che i capelli sciuovete come pazza, ha stesa la mano e ha tuzzuliata in faccia alla strasanta. Ma tutto insieme ha ratatali strilla che era mutata a chiesa, tutta quanta. Chiagna! Alluccava. Chiagna! L'occhio è infusa, l'astra è infusa! E ovvero, e ovvero, e ovvero! Manza sta mano aperta e consacrata, canisciura toccata, due, tre voci confuse, e po' niente, e po' tutte. E ovvero, e ovvero, chiagna Maronna, chiagna! C'eri tu che sei passata in fretta come un sogno che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Grazie Antonio, vi andiamo avanti con la presentazione, vi introduciamo adesso altri quattro autori facenti parte del nostro progetto, sono Virginia Murru. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che
avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri. Poi che è sarda, si è dedicata alla scrittura sia in prosa che in poesia fin da ragazzina e collabora nel gruppo nella redazione di articoli giornalistici. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Luciano Somma, poeta, compositore di canzoni, ha collaborato con molte emittenti radiofoniche e pensate che nel 2000 il quotidiano Il Giornale l'ha segnalato come il poeta più cliccato su internet. Alberto Liguro. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Ex magistrato, procuratore generale, avvocato che da tempo si dedica alla scrittura in prosa e in poesia. Ed infine Liga Lapinska. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Che è una poetessa lettone, tradotto lei stessa in italiano le sue poesie, che sono state liberamente interpretate da altri autori del gruppo in modo da poter essere inserite all'interno del nostro progetto. Virginia Murro. Caro cane di zingari, il mare è una voce aura che in arringa si spezza sul molo e la stanza, campo magnetico, tuona di risacca. Respingo la consegna, non vorrei essere al retro della notte. Non c'è nodo parentale quando banchi di tenebre stendono veleni di linfariere, disponendo la scena all'obbedienza. Il rombo d'un motore, il fremire d'un grillo, in lontananza portiere, stormi dispersi, sull'ultima notizia d'Occidente, approvano il taglio delle ore, carovane di zingari ignoranti che hanno sbagliato a leggermi la mano. Luciano Somma. Io e te, due voci nel silenzio. Un volo di gabbiani, ali nel vento, l'urlo dell'alba, il sorriso caldissimo del sole. Sotto le coperte ci saremmo scambiati il desiderio dei nostri corpi stanchi, ma il gelo dell'inverno, le sue notti, ci hanno divisi. Ed oggi siamo di ghiaccio. Alberto Liguoro. Occhio di pernice. Chi sei tu che mentre ti riveli ti nascondi, mi saluti ma non mi conosci, ti dipingi e ti lasci purificare dall'acqua, mi guardi in volto dalla tua catena di montaggio e poi mi dici che qui non fa freddo. Liga la pesca. Squarcia il buio, squarcia il buio, impara il sole, tu non puoi, riesci a volte solo a fiorire nel buio dell'inverno o tra le facce, ma non sempre. Non vuoi crescere,
non vuoi tra le pietre grigie delle città in rovina. Così, come l'erba più verde di luglio non attenda alla pioggia e sfiorisce presto, così come il sole non teme la bruciata. Non ci si cura di ciò che sta sotto le zone, un po' di calore e ossa ferme. Andiamo ora a uno dei momenti clou del nostro incontro. Parliamo delle opere dei due primi principali del nostro progetto, cioè Roberta Panizza e Bruno Mancini. Roberta Panizza è già stata presentata da Antonio poco fa. Io vorrei che dedicasse tutti un grossissimo applauso a Bruno Mancini, che è la persona che ha ideato il tutto, e senza di lui non saremmo qui oggi ad apprezzare la presentazione. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Macroscopiche assoluzioni per chiodi infissi nella mia coscienza. Padre, con penna e stirpo ad una tra scritturanti cantilene e strascico a volte in fonti fogli fitti di poesie. Madre, nel nostro tempo inutili menzogne. Né si attruge in questi occhi non più aspri lo sguardo austero dei tuoi decreti. Padre, nel panno affisso sul muro di gomma impiastricciato dalle mie storie fascinose, dove io mi furo in voglie e volti in veglie. Madre, fra dolci inganni che non sono tradimenti, ci sia indulgenza se non perdono per la mano che respinge i miei sorrisi, per la mano che raccoglie le mie lacrime. Io fui mortale. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. Tu sul ciglio del mio baratro abiti umuri sotto fondi e mare, salmastro che emerge nelle notti e spinge a guardare ciò che dentro muove l'uomo in pieno vento. No, non posso con gli occhi toccare a lungo il tuo volto che mi fa pietra in faccia al ghigno delle serpi, destino. E mi racconto, spiando mi spiego, a te definizione dell'esistere senza. Mai spesso lascio che il tuo magnesio mi dilani di luce dentro, fingendomi sempre che sia tu a non volerlo. Una delle peculiarità, se volete, del progetto della nostra isola è il fatto che noi ci siamo aperti nel tempo ad un insieme estremamente eterogeneo di artisti, e sono proprio loro il loro talento, volieri a dare il sale e a rendere le nostre antologie preziose e uniche. A questo proposito voglio ringraziare le artiste delle immagini che contribuiscono con le loro opere a renderci tanto speciali. Nunzia Zambardi, qui presente, e Sina Pellotto, che non ha potuto raggiungerci. Nunzia, vuoi salutare? Nunzia Zambardi. C'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno, che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri. Thank you.
Spero che abbiate gradito queste serate con il disco della teologia di Bruno Mancini e di Roberta Panizza. La nostra isola, un'isola del mare, un'isola di amore, un'isola di poesia. E attraverso le poesie di tante persone noi possiamo capire l'espressione dell'essere umano. E penso che la partecipazione intensa è una cosa di dovere, perché solo così si può apprendere e si può imparare il segreto della vita. Io sto facendo la mostra alla Torre di Michelangelo, chi mi viene a trovare mi trova lì dalle 3 del pomeriggio alle 6:30 tutti i giorni, può ammirare la bellezza di questo edificio che spesso è chiuso. Io lo sto godendo tutto perché è bellissimo, e se qualcuno viene può osservare anche il mio animo e le mie opere. Vi ringrazio per la partecipazione e spero di farci sempre a poetare tutti quanti, perché anche noi pittori poetiamo. Grazie Nunzia, entriamo nella fase finale di questo nostro incontro di giorno, presentiamo ancora due poesie di Bruno Mancini e altre due poesie di Roberta Panizza. Focalissimo, astrologo. Bruno Mancini. L'ultima rivista in voga, patinata, impazza i consensi ai deserti colli delle modelle in mostra. La mia lampa scatena uno schianto appariscente. I cani barboni randagini, dicci sguazzano musi annusanti tra frasche e frattaglie nei prati. La mia fata maliarda mi segue condiscendente. Una fonte zampilla e rigogliente, limpidi, nel fresco profumo di mare e pertiche e rocce sui miei sensi. La mia maga è avvolta in torrida estate, interamente. Tu mostri e appari come il tempo dei sogni, tu scruti e annusi come ingenua preda, tu scorri e rimani come l'acqua e la vita. Bruno Mancini. Il volo verticale di un elicottero distingo, il fumo di un battello si spande innocuo. Profeta, eccomi. Vicino ai miei bagnoli, brucio superfici senza suoni, piuttosto che patire suoni di seghe. Ricordo il crepitio di una vetrata, sotto gli archi scuri di un portone, addosso ai cani e uomini il piombo dei proiettili. E le piante pesanti di corpi, i fiori sparsi per terra, quel grido di pianto di bimba, mentre c'erano scarpe chiodate. Ricordo la cella bassa e il sapore di aria viziata, alle volte sporche, ignobili croci a farlo, il brusio, mentre c'erano scarpe chiodate. Sua madre sporca di sangue, accoccolata tra luci e ombre di ferro, e lì pensavo di bene e di male, di male, di male e di bene. E poi capimmo, pietà, che sola è triste. Roberta Panizza. Nel brulicare le stelle, la terra vibra all'unisono, con gli inesorabili anatemi di Dio e schiantano al suolo cattedrali di pietra, sorrisi e parole. Persa è la strada per i tuoi occhi ospitali, dai quali mi involavo all'infinito, nel cielo ora ermetico al tuo volto. Ed è così pallido calore sulle mie ossa, questo brulicare tremulo di stelle. Roberta Panizza, ti cerco. Mischia i cuori la sorte destino e li getta sul tappeto morbido dei sogni, prato di steli curvi di rugiada,
che nello sciogliere dell'indaco ancora non credono al mattino. È il fragore di luce al magnesio questo giorno, e nulla dice ai massi confusi sul selciato. Ma io ti cerco, in faccia alle intelligenze del creato, che sanno forse i miei ti voglio, certezza e senso ancora nella pallida sequela dei tramonti. Tema la parte conclusiva della serata, queste sono le ultime tre poesie di questo nostro incontro. Gli autori che andiamo a presentare sono Franco Carlise, il primario di Racco Ameno, che per un impegno lavorativo e l'altro si dedica alla poesia, Clementina Pedroni, che risiede nel Castello Aragonese, oltre a dedicarsi a molte iniziative culturali, dirige, dipinge, scrive e pubblica racconti, poesie e favole, e a Sasha Salastano, che a cui prevedo di dedicare la poesia che sarà tra poco il tantonno, a chi non è voluto venire stasera. Sasha Salastano, sognante. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno che avevi cancellato la tristezza con le dolci pazzie della tua età. Una volta c'eri tu. È il mio sguardo che cerchi tra mille altre cento, sognante, incantata, vicina. Il mio terrore intuisci, spirito di vento, trionfante, appagata, regina. Tra miraggi e illusioni ti chiamo, ti cerco, illuso, arginato, lontano. Dall'abisso di maschere zuppe di sterco, perdente, frustrato, insano. Non capisci che è il nulla che credi di vedere, infinita, invincibile, speranza. La tua luce è troppa, cosa credi di capire? Accanita, adorabile, eleganza. E lascia che pianga, che urli, che bestemmi, morente, sconfitto, annientato, che il tuo volto insegua in 1100 donne, ridente, distrutto, abbandonato. Perché se tu sei il sole, la vita, il futuro, semplice, amorevole, terrificante. In me avrai solo il ricordo di un sogno, infelice, terribile, sognante. Franco Carlise, ore. Ore di giorno uguali, ore di caffè amari, sigarette che fanno male, passeggiate senza pensiero e piogge inutili. Non aspettare niente e nessuno. Notti senza sogno, buone per la spazzatura, entusiasmi finiti, notte consumate al buio, musica assente, piedi dolenti, età incombente, prigione di vita quotidiana, dove è vivo solo il pentimento di sorrisi sprecati tra i denti. E infine Clementina Pedroni. La campana dell'inganno. La campana dell'inganno stridola, si diffonde tra assopite anime di un gregge che ingoia fiumi di parole senza mai nutrirsi. Non più il vento echeggia armonioso tra i rintocchi, solo farsa di festa tra agitati spettri senza volto. Grazie Antonio, si conclude così questo nostro terzultimo incontro di presentazione dell'antologia Ischia Mare e Poesia. Prima di lasciare la parola, lasciare il palco, si potrebbe dire, agli attori per caso, ricordiamo e ringraziamo gli altri che con noi hanno fatto poesia oggi. Umberto Maselli, speciale da parte di ultimi, come al solito, la direttrice Lucia Nicelli, che ha messo a disposizione tutta la propria cultura.
rivedo il glorioso Teatrino, morto da quasi un secolo, rivedo il Sant'Arlino. Se potesse risorgere all'antico splendore per infondere al pubblico buon sangue e buon umore. Ma tutto passa e muore. Con un'età più bella il Sant'Arlino è morto Pulcinella. Chi lo? Chi mi chiama? Io sto con Agostino, una volta che sono morta, facite dormire. Per quanto la sua voce risponde a chi l'appella, è proprio la sua voce gioconda, Pulcinella. Non mi chiamate, è inutile, ma sempre non risponde, ha già perduto l'opera. Sono morta, e tengo su onda. Pulcinella, ritorna per un momento appena, fantasma di un'altra epoca, ritorna sulla scena. Ma chi è? Ma ti scucciato, eccomi qua, sua asciutta. Ma questa asciutta fa? Ma qui si dà un po'. Tu già lo sai, burlone. Si trova proprio la casa della zona. No, caro Pulcinella, io sono un giornalista e vorrei, se permetti, scrivere un'intervista. Farvi sentire l'eco della tua voce nota. No, ma questo che c'è? Passare una volta. Via, Pulcinella, accogli il mio sincero invito. Sono morta, capo anima di tua donna perduta. E si sta servando, siamo con cui sta fuori. So come chi lutare che è morta e parla ancora. Non pensi ai tuoi successi di un'epoca beata. Ma voi vedete a mancanza, Napoli si è cagnata. Passai che va bene questo paese all'era. Napoli si è cagnata e non va paro vero. Prima a Santa Lucia ci stava lo stricare, stava appicciato un bici fuori da baccare. A turno si sentiva le chitarre per essere nata. A monte si buttava in macchina per la strada, a mentre esce dalla casa ti trovi le ballerine. Ci stavano i fondani, ci stavano i giardini, ci stava l'abbondanza. Dicita, ma giù, ma vengo quasi a chiamare, è meglio che sono morta. Ha già girato Napoli con 36 casali, e beh, non ha già visto una vecchia un carnevale. Manco tu mazzarietta, manco tu ogni cosa, con tubo, campanietta, manco tu tiramolla, per ricordare le maschere. Senza, caccia questo, un guap, parmadella di giucesse e chiacchieresse, donna sempre tartagna con mezza lingua a bocca, un svizzero imbriato, turzilla, sciosha a bocca. Quando scura la notte, passava la brunata, si schiava pizzaiola, cantava con le nate. La gente era più semplice, la vita era più bella, e i tempi roi, i tempi, i palmelle, somme fora. Come il vecchio motivo ancora con voi. Un po' gira si è fatta malamente e tutte le cose antiche e belle sono frenute. Oggi chi le camore non guarda saluto. E adesso ti puterate. Ma nel più casatello, con tutte le case stanno tanto a Pulcinella, ma nessuno fa ridere. Un pubblico è guaglione, le piace per l'opera, sente le canzoni. Caduta si è cagnata. Prima regnava sud, e il più bella maschera, Pulcinella c'è brutta. E mo Pulcinella è un suono lontano, e ho fatto un cerullo, osavo l'ortolano. E invece ai tempi belli del vecchio San Carlino. Ma io posto la canna, sei un giradicina, e un re come sbattere in mano a Don Antonio. Mo potrà si triato. Ci vuole un patrimonio. Posso parlare di un secolo passato. Cantano pure i turchi, oggi un po' più triato. Nasci in mezzo al muro, lancia la nuova danza. Roba che ti va a torcere la trippa di l'avanza. Ma la tua colombina potrebbe uscire qui? E lì, chiama, io lo posso dire. Colombina! Colombina! Amico, per tuo tempo, la mia bella Verone si affaccia solamente si sento colacione. Oh, parrucciella mia, e su tre cannelle, i chiami si sto sulla mia sacola, perché nel tuo cuore basta frolla. Che notte e giorno chiama Palmella, Barcone, fatte i zucchero e cannella. Oh, luna, luna, si va bene a Pulcinella, mia sei rosa, falla a faccia. Come Palmella mi dica la faccia nera, che viene a sospirare la serenata, non deve restare voce di tutti i cagati, solo che mi si squaglia con mia cera. Poi Palmella mi dica la faccia nera, pigli una scala e va, mia sei rosa sta Palmella, e spruti se fa la sala. Pulcinella mia, caro con schiavo, sta, ma può cucinarmi se cuccolo, ti presento l'amico mio, vieni, da un po', sei giornalista, che è venuto con fatto. Ma come, non è un artista?
Vorrei tentare ancora di farvi recitare. Ma che se suon no? E suon di fantasì? O sembra che è morto con tutta la compagnia? Tra se non c'è niente, la stiamo dando bene. Pensiamo ai numerosi, parliamo ai francischieri. Oggigiorno comune, sono troppi in bruvini, escluse le presenti signore e signorine. Tu muo bene, sempre bella Adriana mia. Ma cosa succede? L'intera compagnia del caffè, il maschio esce, la luna come mezza sta piazza antica, l'inna stanotte è luna. Aiuto qua la gente, salvata con te, io non muoio qua, voglio un pizzo tenno. Fermo la scelerata, e che fai? Prima consienta e poi la scansana. E che sono, gnomi? Sì! Come? Chi ha la casa facesse ammanza, quando la mossa in vecchia le sparto sans. E messo? Chi è stato? Sto guardando la carta lì nella cagliola. Chi è stato? Che buccata ha fatto sta figliola? La donna ingannatrice non te ne va un bietta, perché se la carezza un pisco frutti. Ma quando è là a ripa, anche mi ha fatto dentro. Ma io mi sento, hai capito? L'onore è stato dentro. Comunque sei cagnato, sono cresciute le vari. Sono stato in quattro, non sei cagnato mai. E proprio non sei mai detto. Sto vedendo che fare un'altra cosa, è un po' latino, si deve fare un'altra. Ieri in notte e mezza ha chiacchiappato la guardia. La mia conosce con sorte zeta, si arrabbia, ma non si sbaglia. E la madre mia la donna, mi scoccia stamattina. Sarete la mia sposa, vi adoro Zeferina. Ma io non domani è bene, capito, non è cosa. Vi adoro Zeferina, sarete la mia sposa. Nessuno se muesse, che posto giovinotta, ma in salazzi lo spunto. Ehi, comandante Lotta! Per te mi sono fatto più secco di un fiammifero, non dormo più la notte. E perché te lo sonnifero? Sto aspettando ancora, rispunno e panna bella, una donna con macchista, torno! E a fucella! Oh, ma basta! Te la busi con un gioco del governo, non è asciutta! Sì, è così! Un abuso che non viene nessuno. Uè, chi è stato che ha lasciato? Che se facesse il corso? Quando lo spezza in camera è sporto sans. Siete dei veri artisti. E adesso fate pace. Mettetevi per coppie. Bravo, così mi piace. Io vi scritturo tutti. Vi porterò con me dalle città di Napoli. Faremo la prima. Ah, si torna a stare con un bravo cagno. E va buona, si munge, ti mangiamo un gambante, e parta dopo uomo. Sei rimasto pallino, con quando uscire la banda. Ci vediamo un cammino, facciamo la carta assieme che compagno. Ti faccio la carta e bene. La sai, è troppo con cuzzone, abbraccio le umiliate. E poi me la invasa, cattore sanguinato. E prima di San Carlino, e prima la cucinella, facciamo la carta. Prego maestro, musica, facciamo una quadriglia. Ma una volta c'eri tu, che sei passata in fretta come un sogno. Progetto culturale La Nostra Isola. Un saluto ed un arrivederci dalla Biblioteca Comunale Antoniana di Schiaffo. La tua voce era una Vivicentro TV. L'amore insieme a te. Lucia Annicelli. Era una musica. Bruno Mancini, intensa, dolce, piena. Roberta Panizza, Antonio Mencarini, una volta c'eri tu, Luciano Somma, e se ci penso mando tutto all'aria, Nicola Pantalone, anche se so che ormai Katia Massaro, volta nella mia vita, Nunzia Zambardi. Non ritornerà un
Sasha Savastano, Enzo Boffelli. Si augurano che abbiate trascorso una piacevole serata con le poesie e gli artisti dell'antologia poetica Ischia, Mare e Poesia.